Quando nel Movimento 5 Stelle si afferma che quanti per svariati decenni hanno preso in giro gli italiani, cioè tutti noi, sono pronti a ricominciare da capo, si dice la pura verità. Girando per Roma si ha l'impressione di essere tornati indietro di vent'anni. Le solite frasi fatte, gli slogan, le facce pensose, come quella di un certo Pino Cangemi che dall'alto di enormi manifesti ci avverte che la politica seria c'è. Ovviamente è quella del berlusconiano popolo della libertà. Attenzione agli slogan, questo è quello della bellona che non poteva mancare. Avviso aperto. Bisognerà tornare indietro invece per cancellare il classismo di Monti. Chissà quanti complimenti all'inventore dello slogan Elezioni 2013, ora credici. Prendiamo atto che Gramazio è solo mosso da onestà e passione. Vi risulta che l'Italia stia salendo da qualche parte? Per lui sì. Per questi attori disoccupati no, costretti a fare lo striptease per attirare su di loro l'attenzione. In questo melange c'è anche uno sconosciuto Cocchi e lo slogan è la forza dell'identità. Ma dove andrà il povero Cocchi senza Renato? Che fosse la scelta utile per noi già lo sapevamo. Onesti e decisi senza paura, dice lo slogan. Quando ci di mezzo la russa si può andare tranquilli. C'è da domandarsi quanto abbia investito questo signor Iorio. Ci sono suoi manifesti in file lunghissime in tutta la città. Naso si è messo al sicuro restando con Berlusconi. Avevamo un ospite in casa e non ce ne siamo neppure accorti. Sfidano il futuro, Crosetto e la Meloni. Gasparri è sempre in dozzina come le uova andate a male. Ma dopo ciò che c'è stato, è la Polverini che stupisce. I soliti. A tutta prima sembrava una reclame della crescina per far crescere i capelli. Questo slogan fa venire le vertigini. La speranza. In chi? In che cosa? Da vent'anni complice di tutto, non capiamo come possa continuare Casini a battere il tasto dei deboli e della famiglia. Infine Ciocchetti, ancora della lista Casini, alle bugie, interessi personali e promesse, dice basta. E lo diciamo anche noi. Buongiorno a tutti. Autore dei sorrisi